Porca troia raga Che cazzo è la Cioè non possono fare queste cose No non posso mollare adesso Amy Non posso Non posso Non posso Porta troia Devo bruciarvi Fateli i drift perfetti così Dai Porca troia mi sono fatto recuperare Sto deparando Derapando Vabbè Sto facendo drift Porca troia mi ha recuperato Non l'accetto Non l'accetto C'è presso Un'accetto Una Perchè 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 Porca puttana Per pochissimo Si lo devo riprovare per forza Perchè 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 Capitana Cazzo Non è giusto così però Sono io il più forte Capitana Quella è una curva di merda C'è un cazzo di posto di blocca Cazzo però Cazzo Mi hai fatto perdere i punti Ho recuperato qualcosina Cazzo Però qualcosina si sa Non è sufficiente per vincere Porca puttana Porca 3.000 miseri punti Cazzo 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 Sì, ce l'ho fatto Prova aveva ragione su di te, ci vediamo Ciao, hai visto? Hai visto che avevo ragione io? Prenditi sto drift, prenditi Porca puttana E' inutile che mi seguite, è inutile Non mi avrete mai Cazzo Oh, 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 oh Forza, non c'è tempo da perdere, trova un punto Lo so Lo so che non c'è tempo da perdere Ciao Amy Porca troia però Mi tocca recuperarvi tutti Cazzo Ma siete proprio coglioni Non sapete guidare un cazzo Non sapete guidare Tutti qua ammassati Porca puttana Ho preso in pieno il muro, fratelli Si vuole Ho recuperato tutti Amico, molla tutto e tieni qua Arriva la più dei rischi devil Al gran completo Parlo di una corsa epica sull'autostrada Un sacco di auto sincronizzate Che a loro Sbrigati Si, mi sbrigo Sto correndo con un pazzo Per sbrigarmi Porca troia Non è mica da saldi di mente Quello che ho appena fatto Ormai ha vinta Ok Adesso pronto Ma dove cazzo siete Tutti là davanti Rimani con il gruppo Il gruppo è lento E però così non è valido Allora S volume Ehi, sono io. Obbligo o verità? Ti tocca obbligo. Metti appunto il mezzo. Poi trova un posto dove andare al massimo. Servono solo attrezzatura e asfalto. Dacci dentro. Ok, ok. Ho vedi sì te. Ehi, sono io. Ce l'ho fatta. Ok, te lo concedo. Hai fatto vedere delle belle cose. Ma devi dimostrare che sai continuare così. Mi chiamo più tardi. Ok, io ci sono sempre. Se riesco a farlo una volta riesco a farlo anche due, tre, quattro e così via, no? Ehi, sono io. Autore dei sorrisi